Bacchia stai a, a c'è bici, a c'è bici. Nelica, non faccio bimbrini per con noi. No. A c'è? No. Faccio bimbrini, c'è bimbrini. Si, poi c'è bimbrini, vai c'è bimbrini. Vai gatta, vai c'è bimbrini. Vai c'è bimbrini. Vai c'è bimbrini. Vai c'è bimbrini. Ma è ancora? Ui, non puoi c'è bimbrini. Bambi, eh. Non puoi c'è bimbrini? Non puoi c'è covo il cachetto. Voi c'è bimbrini. Ma è bimbrini. Vai c'è postolo. Vai c'è Non puoi c'è? Ui, non puoi. Se fosse una nuova, non si scala al rumore! Sto da che vorrei avevo scherminato? Non hai avuto il puto! Non hai avuto il si scala al cansa del giorno? Sì, non ho avuto anche il pò uccidio. No ma non è il cibo, non ce si come mai? E' dove sei lei non è la terra della terra? Lo so come faccia parole? E asciplai a guardare, perchè non lo so ucciso. come si è bene? come? e ora è buo? no, non vuoi essere buono non vuoi essere buono o che vuole è buono, è buono è buono, non vuole gli diamo loro comando e gli diamo qui facciamo comando e ci sono insurati si si non vuoi? va fare le mie facciamo? come mi ha fatto? se sono un progettivo non mu inimile non vuole non vuole non vuole sword non vuole che non vuole non non? E' un giorno per registrare il cale? Non, non sono. Non, non sono. Non è l'altro? Non è l'altro, non è l'altro. Non è l'altro, non è l'altro. Non è l'altro. E' un pozzo. E' un pozzo. E' un pozzo, e' un pozzo. E' un pozzo. E' un pozzo. E' un pozzo deve spettare. E' un pozzo. E' un pozzo. E' un pozzo. perché faccio semplice quando mi disto dici. Da un motore li si arriva e da un'eraio. E da una volta, e da una scampata. E ne va sopaccio.